Direttamente di ritrovaci ogni sera non ti via stella in dei Zappentoni. Stasera è muda a giocare. È muda un parà. Ma soprattutto qui a Zante. C'è muda. Ci campiamo con queste due belle squadre che voltano sempre a vederci. Stasera accogliamo i Rossi. In cui Carol, Nelsi e Jean che rappresentano la socio Lire e Ferlire. Canna giocare contro i Durchini. I Durchini! Giovannino Marce e Carlo, i Lepidi. E tutto a due, tramin due, e a giocare sotto lo sguardo di qui da che sta sempre a radio e non si può fare nulla, Mariangela Geronimi. Allora di vera, giù sempre a radio. Ma non vi ne vade perché quando non abbiamo mica a radio, non abbiamo manco d'urto. È detta. Allora, la socio Lire e Ferlire. Prima di tutto, Jean, specialista di Ivunzi, eh? Mi pare. Figlietti mi appena. Non ne ho portato uno. Ha portato uno a posto. La socio Lire e Ferlire, una piccola parola. L'associo, siamo un po' di signor, come si dice, andiamo a leggere ai citeli per dall'agio di lettura e di libri. E abbiamo bisogno d'aiuto. Leggiamo in francese in corso e abbiamo bisogno perché la domanda è assai forte. Ah, tiens, mais non, pas, vi preghiamo una strada lunga. Se che volete di pure. Ci vuole chiamare Carol. Oh Jean, su Vungo, si può mangiare? No, qui ho falso boletto. È assai velenoso. Assai velenoso. Mi pare un Vungo di Blanche-Neige e le Sette. E di noi di Schtroumpf. Aspetta, di quella città in Andalusia. Cruscar si chiama questa città. A famiglia Lepidi, sempre in forma, in famiglia sempre. Sempre. Che mi potete dire appena? Siamo tre cugini e ci siamo messo un giorno, va una ruola, va una scommessa, vanno a giocare e ci fa assai piacere. Poi quando giochiamo contro questa squadra qui che hanno scoperto una strada meravigliosa, felicitazioni per che voi fate. E con noi siamo ancora più felici. Siamo felici noi, soprattutto di ricevervi. Ma siete in giro a vostro cugino che è artista, eh? Appena. A Pinuccia, è un artista. O cognomano e cognomato l'Andy Warhol corso. S'il vous plaît, Sciacavanettilo. In tutti i casi, bello spirito. Vale, piantiamo qui a Diazere, Piazza Oyogo. Ma di sicuro, giochiamo a raffica. A raffica, allora veramente 5 domande, più o meno facili, di sicuro, ci vuole rispondere il più presto possibile. Allora mettete in mano il vunzo, mica la bocca, non mangiate mica, Jean. E ma principiamo in qua, prima domanda. Di che gruppo faceva parte Santo Montera, morto nel 2018? Vidalba. Di sicuro, risposta buona, È sicuro. E faccio sempre ma riesce a bere fagia quando si parla di santo, perché ne va sempre parte. Ah, santo. Li rendiamo omaggio stasera. Continuiamo. Non che radio inglesi, il generale De Gaulle mandato chiama di 18 di giugno. I turchini piacati i primi. BBC? BBC? Yes, of course. Risposta buona. British Broadcasting Corporation, Senteso ici Londres, les carottes sont cuites, etc. Sui scorso di 18 giugno 1940 è considerato come a resistenza francese e il 18 giugno di una data importantissima in noi perché di un giorno di nascita. Oh, Giulia Sapela. E da questo giorno siamo parenti che sono entrati in resistenza. 10 di giugno, d'accordo, ma... Mica 1940. Et quand nous babbo a visto la sua moglie a partorire, ha detto: le carotte sont très très bien cuites là.
C'est pas allez. un trône carotte. Bon, Allez, oh. continuiamo. Mamma. Chi attore originario d'Ulmigapeda interprete Daniel Larcher da serie Un village français. Romain Renucci. Che mi dite, Giovannina? Romain Renucci. Sicuro? Sì. Eh beh, è risposta buona. Romain Renucci, originario dal Micapela, Pebbia da sua mamma, Paulette Renucci, chi dirà di voilà. Continuiamo. In Dea Lidianda, pacchi occasione, un uomo si può trasformare in boacciolo, un stregone che si trasforma in lupo. Francese, loup-garou. Quando si trasforma? Piena luna. Anche io mi trasformo, non volevo dire, e è risposta buona. Perché la sera della piena luna io sono in piena lavoro, mi discoteca a fondo. Ah, on la so, allora se tu si in piena forma luna piena, non la so ciò che tu sia ora, perché... Mi trasformo che John Travolta, Allora, John Tralala. A luna piena, con l'ugaru, con mica quello che canta. Ultima domanda di Sarafiga. Di quali erano i pittori ufficiali Jacques-Louis David e Antoine Jean Gros? Erano i pittori di quali? Mi dite? Di Napoleon. L'Empire, du premier empire de Napoléon. Napoleon, risposta buona. Sicura! Allora, Jacques-Louis David, che ce l'hai mica confondere con quello che taglia i capelli. Jacques-Louis David e Antoine Jean Gros erano i pittori di Napoleon, i pittori ufficiali. Sono i più famosi, hanno fatto le Sacre de Napoléon, David, Napoléon franchissant le Grand Saint-Bernard che con concane torna David, Gros ha fatto Napoléon au Pont d'Arcole e Napoléon e le pestifere de Jaffa. Ma a me mi piacerebbe che tu sia Marché, come pittore ufficiale. Allora. Piget. Ah beh, è detta, Sciacamanetti, tu. No, un burlo, oh. A me ci vuole mica un pittore, Dopo questa raffica, ti avete 20 punti, bravi. Ma avete ben principiato i lepidi, 80 punti. Un benivete, lì, e ma gioca a varia via. A varia via, veramente, una domanda, 3 risposte possibili. Per ognuna di queste domande, Mariangela qui va dare 3 proposti. Secondo questi proposti, potete vincere 20 punti se voi rispondete bene, ma se voi rispondete male, potete perdere 20 punti e i regaleti all'altra squadra. Avete 20 secondi per rispondere e caso mai... domanda l'aiuto di un joker, non pubblico. Allora, se non pubblico c'è qualche sia che conosce la risposta, mi faccio così e io guardo, me ne vado e bevo subito. E tanto anche e ci ha della risposta e poi guadagnare un regalo. Dai nostri partenari. È sicuro. Ecco, è detta. Siete pronti? Allora, ma principia in cui Rossi. Prima domanda. Cu attore, che altro simbolo si trova nell'arme di San Fiorenzo? Allora, Ranocchia, la Liu, Aubino. Avec la tour, quel autre symbole se trouve sur le blason de San Fiorenzo? La grenouille, l'olivier ou le pain? Ranocchia. Se non siete mica sicuro, casomai potete domandare al pubblico. A me pare che delle gare. Ouais, ma domanda l'aiuto di un joker allora in pubblico. Ma se voi sapete, solamente se voi sapete. Allora, se ci qualche sia che la sa. Non t'allarme di San Fiorenzo. Vas-y, tu dis. Hein. Nimo. Nimo, Mi pare la Ranocchia. A Ranocchia? Perché vi piace di pas mangiare? No? La so, è possibile. Sì, deve essere di mente sicuro. Allora io faccio io l'usarta. Sei come tu bravo, La Ranocchia, la Liu. O Pino. Le pain. O Pino mi pare che no. Bon, allora chi ce la propone? Allora se non è mica Ranocchia è la Liu. La Liu? Perché un Pino mi sto. Siete sicuro? O che se non siete mica aiutati di nulla? Faut choisir. Ah, un Pino. Un Pino? Diciamo un Pino allora. Allora, un Pino? Un Pino. Così, perché la sapete, perché siete astuti, siete intelligenti. Risposta buona. Perché gli opini in San Fiorenzo? Da Sapientona. Sì, Ubino perché qui in San Fiorenzo c'è assai bini. Voilà. No, ma
Awa capisco perché, awa mica wa, ma capisco perché che avete scelto a Ranocchia. Perché chi a Ranocchia è l'animale simbolico, emblema di Gudi San Fiorenzo, perché San Fiorenzo c'è un giorno in annata che di un giorno in Ranocchia, dove si mangiano in Ranocchia. E beh, è vero. Bon, ma era ben riflettuto, bravo con tunco, ma tocca a noi. E c'è allora. una fontana a Ranocchia. È vero, Ecco. è vero. Tocca a noi. Per che motivo ufficiali Al Capone è stato mandato in prigione? Allora, omicidio di 150 persone, fraude fiscale, è stato ubbiando, conducendo e essendo ubriaco. Pour quelle raison officielle Al Capone fut il Fraude mis en prison? fiscale. E vi piace Al Capone? Come si che parenti dormono? O allora a tombo 150 persone, ubriaco con una ritura per aver scappato di una di impositi. Allora mi dite, Fraude fiscale. conoscete bene la storia, risposta buona, Al Capone, che non conosciamo come il più grande bandito americano degli anni 20 e 30. E infatti è cascato così per frode fiscale perché Elliot Ness and the Incorrigible Agent hanno, come lo si dice, bultato uso contabile perché non riusciva a chiapparlo così per tutti i crimini che l'ha fatto. Allora ils sono ritornati, come lo si dice, uso contabile e l'hanno fatto cascare così per frode fiscale. Bravo Carlo, bravo. Tocca a noi, allora. Terza domanda. Che luogo ha raggiunto primo un norvegiano Roald Amundsen in 1911? Allora, il Polo Sud, l'Himalaya o il Polo Nord? En 1911, L'Himalaya, l'Himalaya. le Norvégien Roald Mi pare Amundsen che a il été le pôle- premier à rejoindre le pôle Le sud, sud. l'Himalaya ou le pôle nord. Sud. Je dirais le pôle sud. Che mi dite aux gens? Pôle sud. Pôle sud. L'est-il in un libro? Non, il me semble que. No, ma è vostra proposta. Ah, non. Ti va tu bene? Risposta buona, Sapete che questo vi face dubitare, anche se siete sicuri, vi face dubitare. Allora, negli anni 90, 1910 piuttosto, c'è una giostra tra paesi per andare i primi al Polo Sud. In dicembre di 1911, la squadra di un norvegiano, Asmundsen, raggiunge il primo questo punto di andare. Era seguita dagli inglesi che sono giunti in gennaio di 1912, ma sono tutti morti in viaggio di ritorno. Ritornando. Voilà, a Polo Sud è sperduto in tanti paesi. Bravo, bella cultura aux gens, in tutti i casi. Ultima domanda, Lisa varia via. In che paesi, un regalo questa domanda, principia la prima rivoluzione corsa di 1729? Allora, in Bustanico, in Cervioni o in San Fiorenzo? Mi pare che ce n'è una che ti ha risposta qui, no? Bustanico. Siete sicuri? Yeah. Perché siete professore? No, manca appena. Risposta Grazie buona. informazioni. Risposta buona, In Bustanico, di Indoggio, anche alla principia la prima rivoluzione corsa, dopo si è sperta in tutta l'isola. Dopo questa varia via, i rossi, 60 punti, bravi, cioè a Camanali. Ma siete in testi i lepidi, 120 punti, un doppio. Noi ora è ma va a sfida. Allez, Marie-Ange, siete qui? Allora, questa sfida è semplice da vera e un screno di verità che darete a me che da decide. Secondo ciò che lo decidi, sarà la vostra prova. Prima di tutto, mi domanda a un capitano o una capitana coraggiosa di raggiungerci qui. I più coraggiosi quali sono? Allora, Jean e Carlo Ciacamanetti. Mettetevi in posta. E Marie-Ange va da dire ciò che ci vuole fare. Vado a spiegare che su screno non vi mica solo. Ce la dà a forza, ce la dà un ladio di giocare con noi. Allora, tutti insieme, partiamo d'andio. Screno!
immagini sfilate. Allora, immagini sfilate, vado a spiegare semplici. Ci sarà un'immagine e in questa immagine lo schermo va a domandare ciò che c'è la trova. Può essere un logo, un monumento, un momento. E secondo sta affare, se voi avete la risposta, vi girate verso la vostra squadra e domandate di picchiare in tuo vunzo. E quando avete la risposta, ripetete bene perché ci vuole 30 secondi. Siete pronti? Siamo pronti. Lo schermo, lampaci l'immagine. E chi ce la trova? In due si trova sul palazzo. Pilate il vostro tempo, 30 secondi, domandate anche l'aiuto ai vostri partenari. Anche il pubblico può giocare, se voi sapete. Oh pubblico, che palazzo è questo? Sapete mica? Chi palazzo è o dove si trova? In due si trova di nuovo. No, la domanda è in due si trova. In due si trova. À Sainte-Hélène. Chi mi dite voi? Sainte-Hélène. Più precise. L'idée est bonne. L'idée est bonne. C'est le dernier lieu où a vécu Napoléon Ier sur l'île de Sainte-Hélène. Pas vrai. Mica précise. Mais ça m'embête parce que l'idée est bonne. Comment elle s'appelle cette résidence? L'idée è buona. L'isola è buona. L'isola no. L'isola d'Elba. C'est l'île d'Elbe. Uso palazzo è l'isola d'Elba. Allora, mi dite l'isola d'Elba. Et C'est votre dernier mot, Jean? Pierre. si c'est pas Sainte-Hélène, si c'est une île, ça peut être que l'Elbe. Allora, Oscredo, che ci dici? L'isola d'Elba, risposta buona. Prendete per la vostra piazza, complimenti, bravo anche a Carlo. Bravo Nelsi in tutti i casi, ci vuole sapere sta affare, eh? Perché bon. J'étais quand même à pas mal de milliers de kilomètres. Ça fait rien. Si chiama, On aurait pu être à Pierre. Si si chiama Villa San Martino. Oui. Ci vuole sapere, si chiama Villa San Martino che si trova davanti all'isola d'Elba. E dopo questa sfida, e Rossi, 90 punti, bravi. Ma siete sempre in testi, con 120 punti. Siamo un tocca d'occa, ma è una vera se tutto è da scambiare in cui sciapagappo. Ah, sciapagappo. Qui ci vuole trovare in 4 indizi. Al primo indizio potete vincere 60 punti, ma stu capitali cala di 10 punti a ogni indizio no. E per questo qui potete proporre senza perdere punti. Secondo me, proponete quando avete un'idea. Se l'idea è buona. E ascoltate il primo indizio. E fidiate lo schermo, che forse un indizio ci sarà. Per 60 punti. Attenti a ciò che voi dite durante la storia. Quando ci so, e mi contate storia che quella di Agorsica la conosco tutta a mente. Attention à ce que vous dites sur la Corse quand je suis là. Ne me racontez pas d'histoire, car celle de l'île, je la connais par cœur. Non, è mica Giovannina Leppi di... Non, pensavo a Giovanni della Rossa. Fidiate chi... Quali dici? Fidiate i ritratti, un ritratto. Di un team Per Giovanni della Rocca, ritratti non è mica dru. Allora, indizio 2, per 50 punti. Sono nato in Toulon in 1951, ma emorraighe soccorse. Verger Franceschi. Verger Franceschi. Come si chiama? Verger Franceschi. Un nome l'avete? Piccolo nome. Verger o casato? Michel Verger. Verger Franceschi. Michel, hein? Così, no? Allora, come potete sapere sul primo indizio? E assomiglia. Un ritratto. Poi è nato in Toulon. C'è un cugino che dice Michel Berger, ma questo Voilà, è un siamo contador. parenti. Ok, lui il jouait du piano debout, hein? Noi no. No, voi no. E voi mi dite che la risposta a lui sarebbe a Michel Hergé Franceschi. Tutta maniera non so mica usa pentono, eh? O screno. Che mi dite, o Un screno? ritratto si assomiglia. Risposta buona, yeah. So Michel Verger Franceschi. Storiano d'Ercano, non ta storia di l'isola, eh? Un violo con te lunesa e gazzette le diamale ba e lanciole le diamale tra. Nasce in 1951 in Toulon, una famiglia originaria di Gabigursu. Faccia i suoi studi non ta storia a scuola e a marina. Un storico premiato per le sue ricerche e i suoi libri a Nanta Paoli e a Nanta l'identità. Papo!
E dopo aver trovato su Sciapagappo, avete sempre 90 punti, bravi, ma siete in testa, 170 punti, complimenti. Bon, noi abbiamo a compiere canzone, allora vado a piace, un velo di melodia. Allora, su velo di melodia è semplice, ci vuole ascoltare ogni poco di ritagli di canzoni, avete risposta buona, 10 punti per ogni sapresi, ma se voi vi sbagliate, regalate 10 punti all'altra squadra. Siete pronti? Allez, aprite la rete e ascoltiamo il primo ritaglio. Sono le più rapide. Chi mi dite? Alain Souchon, couleur de passer notre machine. Passer notre linge à la machine. C'est presque ça, on se rapproche. Non. À la machine. À la machine. No, ma chi mi ti detto? Alain Souchon à la machine. C'est pas les couleurs de... Risposta valsa, no? Manca una parola. L'amour alla machine. Ah ouais, là, Ma no, io conosco. No, perché qui t'hanno l'abitudine. Il faut passer le linge à la machine. Presque. Presque. Il faut juste passer l'amour à la machine. Ascoltate il secondo ritaglio. Oh là là! Marie-Ange, ça va? La course, elle était bien, Marie-Ange? On s'est éclaté? Bon, là, c'est... Cino Rossi Méditerranée. Ah oui. Chi mi dite? Eh oui. Cino Rossi Méditerranée. Siete italiani, eh? Allez, ascoltate. Cantate. Risposta buona, Qui l'hanno da sapere perché Alors, sortini. Ascoltati bene. Ils sont trop rapides. Bon, Marcetta ha l'abitudine di sorta. Je sais pas. Chi mi dice? Ma... Sia, ma udito. Sia risposta buona, sia risposta valsa. Allora, chi mi dite? Shakira. Il titolo della canzone? Non, ça c'est trop. Bon, lei mica. Oh. No. Risposta valsa, on dirà Ship Thrills, Sia e Sean Paul. Sean Paul. Sean Paul. No. Allora, Oh, per già, questa ascoltatela bene. canzone, senza aiuto, mane non te ovunque, mane non te ovunque. E il primo che trova... Ascoltati. Charleroi chi cumboio mamigella. Allora, io d'accordo, ma a voce santa, vi conosci bene, come ha detto, fai cantare Giovannini, che ha una voce magnifica. Qui che hai detto che? Passate voi, nasce della calamita. Lo conosci te? No. La domanda contraria. Oh, la voce santa si sbaglia certe volte, risposta buona, io. Qu'est-ce qu'il chantait? Oh, il cantava. Carlo Rocchi. Charleroi. Carlo Rocchi, con voi Madame Icela, magnifica. Allora, prima di va sull'ultimo ritaglio, potremmo cacciare appena su Salumi e ne metto un'altra. Lume che face beura. Potremmo cacciare Lumi e ne metto un'altra, e metterne un'altra. Ascoltati. Trovate un film di sta canzone. Ah, mais oui, mais Qu'est-ce qu'il a tapé? c'est eux. Quand ça s'allume, c'est que c'est eux. Ouais, mais on tape. La risposta la Mais vedi. elle a tapé avant. Chi mi dite di sa? L'exorciste. Come si chiama? L'exorciste. L'exor o l'exor? L'exor. L'esorciste. Sì. L'esorciste. Fagia beura assai. Ma oh, faccio tanta paura, eh? Risposta buona. Qu'est-ce que c'est? Allez, mettete un Lumi. Oh, no, è burla, eh. Prima volta che l'ha visto, ha pianto quando ero citato. Ok, sarà questo qui l'esorcista. Allora, dopo su velo di melodia, 110 punti, bravi. Ma i zapentoni di stasera sono sempre i lepidi, 180 punti, bravi. Ma non venivete che nessuno ha perso stasera, regali per tutti.
I nostri vincitori sono da bude Bruvumacco e creazioni raffinate di Parfum d'Empire. L'altri sono da Gampacco e prodotti nostrali di Biscotteria d'Avin. Senza scordarsi di nostri joker che anche li partono con belli regali di nostri partenari d'odie. Sempre un piacere di stare con voi, ringraziamo aussi due begli squadri stasera, potenti e competitivi. Ringraziamo il pubblico di noi. E a me mi tocca ringraziare una teatrina di prima drinka, Mariangela Geronimi. No. Allora, voi che se volete qui a giocare con noi, venite, e se non pubblico di faccioli. Faccioli, sapentoni.tv qui, da qui a poco ritroverete un tiziali, ma stasera noi, e mi giocate. E mi imparato. Ma soprattutto, ci siamo. A ringraziare, a presto.